Ciao a tutti ragazzi e ben ritrovati in questo nuovo video. Chi è già da un po' qui sul canale conosce benissimo la mia Stratocaster nera e sa che prima era così, mentre adesso è così. Come molti già avevano notato in alcuni video precedenti, c'è stato un cambio di pickup. Anche se non ho mai ufficializzato la cosa come sto facendo adesso in un video, tantissimi di voi mi avevano chiesto informazioni su questa modifica. Che pickup sono, perché sono passato alla configurazione HSS, cosa mi permette di fare in più, cosa mi leva invece. Insomma, oggi vi parlo della modifica che ho fatto sulla mia chitarra preferita, la andiamo intanto subito ad ascoltare e poi entriamo nel dettaglio. Se vi interessa sapere come ho ottenuto il suono che avete appena ascoltato, è semplicemente la mia chitarra che entra dentro il BB preamp dell'Axotic e finisce sul pulito del mio GTM 45. Chiaramente c'è anche un pizzico di riverbero e delay. Partiamo un po' dal principio, che pickup sono questi? I pickup sono dei Raw Vintage, sono fatti dall'Axotic completamente a mano in California. Sostanzialmente sono la crème della crème dei pickup boutique. Tra l'altro vi arrivano in questo cofanetto della Madonna bellissimo, non so se si vede. I due single coil sono due pickup stile anni 60, mentre al ponte l'humbucker è un puff. Io l'ho scelto con la cover cromata per una questione mia di gusto personale, capisco che qua ognuno ha i propri gusti personali, però c'è anche la versione scoperta se vi dovesse piacere di più. Ma perché sono passato dalla vecchia configurazione a 3 single coil Fender a quella Raw Vintage HSS? Di base questa Strato, come già vi avevo detto in questo video e anche in video precedenti, è la mia chitarra preferita, non solo per una questione di sound, ma soprattutto per una questione di feeling con il manico. Quello che più desideravo ovviamente era quindi poterla utilizzare in qualsiasi contesto. Ed è una cosa che già facevo, ma l'assenza dell'humbucker al ponte in situazioni più rock, più hard rock, diciamo che si faceva sentire nonostante io la utilizzassi comunque anche col single coil. Così alla fine mi sono convinto e ho deciso di provare optando per una configurazione HSS. L'humbucker Raw Vintage ragazzi è meraviglioso, una crema veramente, si rifà chiaramente agli humbucker d'epoca, ai puff, ed è bilanciatissimo anche da un punto di vista di volume rispetto agli altri single coil. Non c'è quello sbalzo bruttissimo di dinamica e di volume che spesso si sente quando si passa da humbucker a single coil. Devo dire che tutta la configurazione è bilanciata benissimo. Questo Raw Vintage ha un output sicuramente contenuto, un suono super rotondo e sull'overdrive dà chiaramente il meglio di sé. Molti mi hanno scritto che passando a questa configurazione avrei perso il suono centrale più singolo al ponte. In realtà ragazzi l'assenza di questo suono non si percepisce perché c'è. Sentite che botta e che schiaffo funky hanno questi due pickup insieme.
Secondo me bridge più middle in questa configurazione rimane una posizione ultra valida e utilissima, anzi fatemi sapere nei commenti qua sotto se vi aspettavate che avrebbe suonato così bene. Ma parliamo appunto un attimo di questi due single coil. In questa qui, che è la mia vecchia mascherina, sono montati 3 Josefina Hand Wound stile anni 60. Stiamo parlando del top di categoria di casa Fender, penso che non ci sono pick up in casa Fender, nemmeno sulle custom shop da 20.000 euro, che sono migliori di questi. Quando ho montato questa mascherina quindi ero abbastanza scettico, convinto che comunque niente avrebbe potuto superare i single coil Fender. E a dirla tutta onestamente non è andata per niente così. I single coil Raw Vintage sono più aperti, hanno un attacco sicuramente più deciso e un suono più rotondo. Spiegare a parole un suono è davvero complicato, ma per farvi un'idea direi che i pickup Fender risultavano un po' più chiusi, mentre questi un po' più aperti e con un po' più di volume. E tra l'altro è meraviglioso, come già vi ho detto prima, il fatto che tutti e tre, quindi questi due insieme all'humbucker, siano perfettamente bilanciati tra loro. Quando decidete di montare HSS su uno Stratocaster, fate sempre molta attenzione al bilanciamento che c'è tra i single coil e l'humbucker, perché spesso questo switchare tra humbucker e single coil risulta in un cambio di suono troppo evidente e spesso molto fastidioso. Tornando al centrale, questo Raw Vintage stile anni 60 è meraviglioso, ragazzi. Io solitamente ero abituato a usare il centrale soltanto in coppia con gli altri, ma questo pickup suona da solo benissimo, lo uso soprattutto negli arpeggioni e ve ne faccio sentire un po' un assaggio adesso. Stesso discorso positivo, ragazzi, vale per il pickup al manico. Anche questo pickup ha un suono decisamente bello, ricco di armoniche, con più attacco e più volume rispetto al vecchio Fender. Lo uso tantissimo sia da solo che in coppia col centrale, ma anche qui piuttosto che descriverlo ve lo faccio sentire direttamente. Tra l'altro l'ho fatto anche sentire bene nel primo assolo in una situazione con un overdrive bello presente con il BB preamp, e avete sentito come gestisce bene l'overdrive, quindi non è soltanto un pickup fatto per il low gain. Secondo me è molto più versatile del vecchio pickup Fender, che invece dava il meglio di sé su suoni molto scarichi di gain. Morale della favola, ragazzi, pensavo che questa modifica sarebbe stato soltanto un piccolo test e che sarei ritornato alla vecchia configurazione, invece mi sa che questa mascherina se ne va in pensione per un po'. Con questi Raw Vintage sento che la mia Stratocaster ha preso nuova vita, sicuramente oltre ad averci un bellissimo feeling dal punto di vista tattile, adesso ce l'ho anche dal punto di vista sonoro, ancora di più di come ce l'avevo prima. Con questa nuova configurazione la Strato può andare a fare la guerra e mi sento di poterla utilizzare senza alcun timore che sia fuori luogo. So benissimo che molti di voi sono legati alla configurazione con 3 single coil, oppure che non apprezzano la cover cromata sulla Stratocaster, ma vi ricordo che questi sono assolutamente gusti personali, quindi a voi può non piacere, a me veramente piace tanto e lo trovo davvero molto utile e anche esteticamente molto figo. Vi invito quindi a giudicare questa modifica da un punto di vista oggettivo, considerando che questa è una chitarra con cui lavoro molto e che in questa configurazione è sicuramente diventata un coltellino svizzero praticamente. Ragazzi, questo è tutto per questo video, spero vi abbia aiutato. Se eravate indecisi sul modificare o meno la vostra Stratocaster, io vi consiglio comunque di farlo, tanto qualsiasi cosa farete è sempre una modifica reversibile. Vi ricordo che se vi va di supportare il canale lo potete fare semplicemente cliccando sul logo qua sotto, iscrivendovi e seguendomi su Instagram, trovate il link in descrizione. Noi ci vediamo sabato prossimo con un nuovo video, vi auguro uno strepitoso weekend e ciao a tutti!